hai mantenuto la parola ci hai portato nel nuovo paese del tente di leone disse una lumaca entusiasta no sussurrò ribelle ti sbagli in questo viaggio che è iniziato quando ho voluto avere un nome ho imparato tante cose ho imparato l'importanza della lentezza e adesso ho imparato che il paese del tente di leone a forza di desiderarlo era dentro di noi